Dopo la chiusura dei laboratori di Belluno, Vicenza e Rovigo più Padova, i lavoratori ARPAV, l'Agenzia regionale per la prevenzione e protezione ambientale del Veneto, avevano inscenato una manifestazione proprio nella città del Santo contro un provvedimento che, a loro parere, depaupera il territorio di risorse fondamentali in termini di tutela del suolo, dell'aria e delle acque. Decine di dipendenti sono stati nel frattempo ricollocati, annullando però di fatto professionalità preziosissime. Protesta contro una situazione originata dal buco gestionale del precedente direttore Andrea Drago, qualcosa come 35 milioni di euro, sotto il cui peso è rimasto schiacciato anche l'attuale numero 1, Carlo Emanuele Pepe. Protesta culminata nel cosiddetto ARPAV Day di lunedì 17 giugno a Padova, come detto, che ha sortito gli effetti desiderati dal momento che il Consiglio regionale Veneto ha approvato una delibera in cui si inserisce proprio lo spaventoso citato ammanco nel più esteso deficit della sanità regionale, dal momento che il tipo di contratto di questi lavoratori rientra proprio nell'ambito considerato, una decisione che attenua la tensione delle ultime settimane, pur riproponendo la gravità della voragine economica in un ambito territoriale che ha fatto proprio della sanità uno degli ambiti di assoluta eccellenza nazionale, qualcosa come 1 miliardo e 300 milioni di euro complessivi ripianabili, secondo le stime dei vertici politico-amministrativi del Veneto, in una quarantina d'anni.